Salve a tutti ragazzi, sono sempre Redbox e bentornati dal mio canale, oggi sono di nuovo qui su Minecraft Vanilla E in questo episodio off camera stavo cercando gli slime Perché io assolutamente voglio una farm di slime, io voglio gli slime e voglio fare le farm che hanno bisogno degli slime Ma soprattutto vorrei poter fare gli sticky piston E mi sono avventurato praticamente, adesso vi faccio vedere meglio dove sono Quella zona lì è dove avrei dovuto fare il portale inizialmente sotto la mia base E sono sceso del tutto fino al livello 11 perché ho detto vabbè, già che sto cercando gli slime Se capitassero anche dei diamanti non mi farebbe assolutamente schifo E cos'è successo? Sono arrivato fino a qui, ho cominciato a sentire un sacco di casino Vabbè dai, già che ci sono, non sto trovando niente, andiamo ad investigare E sono salito qua sopra e già lì vedete che ci sono delle grotte, sentite un botto di mostri Di qui, allora di qua c'è appunto, vedete i mostri che cascano di sotto Però non possono più salire perché ho tolto dei blocchi Però cascano da qua sopra e si può vedere meglio attraverso questi buchetti qua Dove mi sono fatto praticamente 10 livelli di esperienza a forza di picchiare tutti i mostri che ci sono Ma quello che volevo farvi vedere, infatti io non stavo registrando Ma appena ho visto sta cosa ho detto ok, questa cosa ve la voglio far vedere Allora qua dietro ci sono degli altri mostri, quindi ho chiuso con la cobblestone Qua niente di strano, però io ho visto la mossstone qua E ragazzi, ho trovato uno spawner di zombie Ok, non ho ancora guardato che cosa c'è dentro le chest perché ho detto ok Ho trovato uno spawner mentre non registravo Almeno guardiamo dentro le chest tutti quanti insieme Quindi partiamo da quella destra e oddio le name tag Finalmente le name tag Possiamo dare effettivamente i nomi alle nostre creature o ai nostri picconi in questo caso C'è della carne marcia che vabbè non me ne faccio niente Pane, grano, una mela d'oro Una mela d'oro ce la prendiamo assolutamente E le name tag anche La metto di qui Ci metto dentro gli smeraldi che ho trovato mentre scavavo Questo lingotto di ferro, la mela d'oro Il resto me lo tengo un attimino Riprendo tutto Io qui vorrei farci qualcosa per fare esperienza Perché ho fatto il dropper Ma il dropper che ho fatto io non mi consente di fare esperienza Avrei potuto modificarlo Ma visto che ho trovato questo Sono felice così E cosa c'è invece nell'altra chest? Un music disc C418 Un'armatura per il cavallo Così c'è una anche effettivamente mia Perché l'altra me l'aveva data Lion Dei semi di anguria che mi mancavano Quindi posso un attimo sbattere via sti fili Anzi prendo anche questi di fili e li sbatto via Un attimino Tanto questi non ci mancano con lo spawner di mostri Carbone non ho spazio Allora facciamo così Mi faccio un'altra cosa temporanea Dove ci metto a cuocere il ferro Fornace fornace Mettiamo Oh Au Ma questo mini zombie da dove viene? Ehi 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 Qua c'è tutto illuminato Da dove stai Da dove sei arrivato? Ho capito da dove è che arriva Arriva da qui Da quei buchetti qua Visto che lui ha alto un blocco ci passa Quindi mi tocca fare così E lì non posso chiudere Perché c'è la torcia Ma Posso rimettere la torcia Da un'altra pa Non lì Non lì Ho detto Ok là E adesso posso anche chiudere lì Per un attimo Perché se no mi arrivano gli zombie piccolini Intanto che sto facendo altro Qua dietro ovviamente c'è il proseguo della caverna Sono un attimo curioso di vedere che cosa c'è Ho visto dei lapislazzuli Per fortuna i mostri sono tutti dall'altra parte No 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 Ci sono anche qui Ci sono anche qui Vieni Qua No no Devo stare Attento Ok Adesso posso prendermi anche questo carbone Sperando di non cadere dentro della lava Anche se in realtà sono praticamente pieno di roba Quindi in realtà questo carbone potrei anche lasciarlo qui Ma mi prendo un filo di espe Ferro Ok Altro ferro Guardate quanto tra l'altro Però di diamanti zero Perché adesso sono un po' più in alto Di livello Perché sono dovuto salire un pochino Perché sentivo i rumori più in alto Oh cacchio No no Pessima mossa Ho anche la spada che si sta per rompere Pessimissimissima mossa Sarebbe il caso di richiudere un attimino lì Allora questo è il mio spawner ormai L'ho trovato per primo e me lo tengo E poi torno qua sotto E vado ad eseguire il tutto Allora qua ho già chiuso tutto Chiudiamo un po' meglio Che non mi fido Non si sa mai Qua in fondo C'è Da dove siamo arrivati Sarebbe il caso di fare una via Un pochino più Stavo per dire Oh no gli scheletri Oh no gli scheletri Allora aspetta Per il momento mi tocca Chiudere quasi del tutto anche qua C'ho solo un buchino per tenere d'occhio la situazione Ma devo rendere più visibile L'entrata No scusa Non volevo picchiare il pipistrello Però mi si è messo in mezzo Mentre scavavo con sto piccone Al momento manterrei tutto un tema cobblestone Dato che è appunto il materiale principale Di cui è fatta la zona dello spawner Quindi noi scendiamo di qua E arriviamo verso casa Saliamo di qua E arriviamo verso lo spawner Senza queste torce Spawnerebbero un botto di zombie A me non è che me ne freghi tanto Del loot degli zombie Io vorrei fare una cosa per l'esperienza Così poi posso andarmi a fare Qua tra l'altro non avevo chiuso Effettivamente Anzi illumino bene Perché comunque io gli slime li devo trovare Cioè non è che siccome non li ho trovati adesso Allora smetto la mia ricerca Gli slime li dovrò trovare Per forza Perché mi servono veramente Cioè non posso fare un botto di farm Non posso fare un botto di passaggi segreti Senza gli slime Perché mi servono gli sticky piston E con lo slime che avevo prima Non è che io potessi fare tanti sticky piston Ho già finito gli sticky piston Che potevo fare Perché ho finito gli slime Io mi farei un altro po' di torce Così mi libero un pochino l'inventario Allora siccome qua ho illuminato Uh c'era dell'altro sneaky ferro Che non si voleva far vedere Vieni qua sneaky ferro Sei tutto mio ferro Poi prima o poi magari farò una farm di ferro Visto che me l'avete consigliata in tanti Ma servono gli iron golem I villager Quindi sarà abbastanza complessa da fare Qua ci sono dei lapislazzoli Che ricordo servono per gli enchant Quindi adesso me li prendo Se Ah mi serve spazio Allora cucino Il ferro rimasto Adesso qua c'è dell'altro ferro Ci mettiamo pure questo E dell'altro ferro Bene così a caso scopro il ferro Ok grazie Fosse tutto diamante Sarei diventato ricco praticamente Ma in realtà è solo ferro Ma va bene ce lo facciamo bastare Io credo di sentire Quello che potrebbe sembrare Il rumore di uno slime E non vorrei sbagliarmi Perché se in uno stesso episodio Riuscirò a trovare Sia Oh mio dio no Oh mio dio la morte Probabilmente riuscirò Eh si ciao Eh si ciao Eh buonanotte Ciao Muoio Muoio Mortissimo Dannazione Devo correre subito Indietro Per fortuna avevo messo Le cose più importanti Dentro la cesta Perché altrimenti Sarebbe finita Alquanto male Dunque la strada Che ho fatto era questa Vedete non è neanche Troppo lontano Dalla mia base E ho sentito Gli slime Quindi io per forza Devo andare A controllare Se ci sono La mia roba Dovrebbe essere Proprio Qui Salve Salve Ecco la mia roba La mia roba La mia roba La mia roba Tutto mio Tutto mio Tutto mio Aspetta wait Non ho più niente Non ho più niente La spada La spada La spada Ho bisogno della spada Solo di questa adesso Spada Vai Mi ha dato Una carota Quello No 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 Attento Attento Combattete Combattete Cioè combattete Combatto io Torce Torce Lasciami stare Torce Torce Devo capire dove Cacchio sono gli slime Però No Non ho messo bene Le torce stavolta Sentivo il rumore Degli slime Dove cacchio sono Gli slime sono qui Sulla destra Non mi servite più voi No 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 Vai pur via tu No Via via No no Basta Sorpassano ogni mio muro Sento gli slime Cacchio dai È una cosa più unica Che rara Smettila di arrivare Zombie Ho perso altri 20 livelli Praticamente Ma ok Perché tanto dovrei aver trovato Finalmente Degli slime A meno che non ci siano Altri mob Che saltellano E fanno questo casino No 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 Troppa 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 roba Chiudo anche qua Chiudo anche qua Mi spiace signor scheletro Ma devo chiudere Assolutamente Anche questa parte Io gli slime Li sento ma non Li sento sia di là Quindi Controllerei da quella parte Allora Mi pare di aver No ma che sto mangiando La carne degli zombie Via Che schifo Allora Mi pare di aver letto Che per vedere i chunk Bisogna fare tipo F3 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 G Ecco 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 Vedete Vedete Sto vedendo il chunk Questo è l'inizio del prossimo chunk Quindi questo dovrebbe essere il chunk Dove spawnano Gli slime Non ho ancora finito di fare La farm Dei mostri Per fare esperienza Che sento già Degli slime Oddio Oddio Che siano Proprio da queste parti So che spawnano sotto il livello 40 Quindi non dovrei andare più tanto in alto Per trovarli Io li sento davanti a me Cioè io sento gli slime tutto intorno a me Non riesco a capire dove diavolo sono finiti Sì però raga qui sento un botto di mostri diversi Non sento solo gli slime Se vedete queste linee gialle qua Sono i chunk Come vi dicevo Perché con F3G Oltre a vedere appunto Con F3 vedete le coordinate Con G vedete anche i bordi dei chunk Eh li sento di più qua però sapete Quindi devo farmi un piccone E andare avanti per di qui Però prima Allora scendo di nuovo Perché tutta la mia roba è qua indietro Dove c'è lo spawner Qua c'è del ferro che non posso prendere Eeeh Che è lì sotto Perché fare una farm di esperienza Quando si può stare qui E picchiare tutti sti mostri Vabbè lasciamo perdere Qua abbiamo questo Gli slime sono da qualche parte di qui E questo l'abbiamo capito Allora adesso che ho di nuovo i piccoli Allora innanzitutto devo fare un cartello Perché voglio che Voglio ricordarmi assolutamente Dove si trova più o meno lo slime Perché Qua sotto scomincia Ma scusa Ma scusa Ma sto zombie Ma Ehm Signoro zombie Lei da dove è arrivato? Prova ad andare da questa parte adesso Perché prima li sentivo qua Adesso sento solo del gran casino Ok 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 Abbiamo trovato altro Altra roba Ok Tieniti pure la tua ciccia schifosa Tu via No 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 Non va bene Non va affatto bene Sono finito nella bocca dell'inferno Praticamente Allora Vieni qua bravo In close quarter Ti batto per forza Aspetta che ce l'ho anch'io l'arco Sì Ce l'ho anch'io l'arco È vero Allora Adesso che me li sono un attimo distanziati Lì c'è anche dell'oro Tra le altre cose Oh Uh che headshot che gli ho fatto Guarda Gli ho fatto davvero headshot Preso anche quello E l'ho preso davvero Lì c'è un creeper Preso anche il creeper Oh mio dio Guardate là No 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 Vabbè Eh ciao raga Cioè ma guardate È gigante questa caverna È veramente enorme Allora aspetta Vala Prima che mi caschino in testa dei mostri Aspetta Sta arrivando Sta arrivando della roba Allora Tettuccio Ecco vedi Già è cascato Eh già sta cadendo della roba qua No Devo tenervi distanti voi Ho bisogno solo degli slime E gli slime spawnano anche dove c'è la luce Quindi Ok Ora posso levare qua E da sopra non dovrebbe più cadermi addosso niente Però qui c'è bisogno ancora di un po' di torce Qui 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 ci sono i mostri Oh aspetta Preso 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 Questo è un episodio di combattimento praticamente Preso No devo prendere lo scheletro Lo scheletro Lo scheletro No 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 Via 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 Ho una vita Ho un cuore Ho un cuore Oh no Smettetela di seguirmi Allora Aspetta eh Recupero un po' di Adesso tanto loro arrivano Giusto Oh oh guardalo lì Preso C'è qualcun altro Là c'è un altro scheletro Preso anche lui Però qua non mi sento più gli slime No Ho preso anche Senza volere ho preso anche Il pipistrello Qui c'è del ferro Eh vabbè Basta raga Dai basta Hai stancato Hai proprio stancato Basta Siete Siete proprio Stucchevoli Ma senti qua Quanta roba ancora Quanti mo' Ma Ma non sono neanche qui Qua è finito tutto Ma C'è un Sono finito proprio Nell'inferno Senza andare nel nether Sono finito in una sorta Di inferno Praticamente Ora raga Sentite come sono vicini Gli slime qua Lo sento così vicino Raga Non avete idea Di come lo sento In cuffia Adesso lo sento Qui a destra Ecco Vabbè Oh Sì È uno slime vero È uno slime Proprio Uno slime slime È uno scheletro Anche lo slime attacca Aiuto Non lo sapevo Dai via Vai via No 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 Veloce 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 Ho trovato lo slime Ah sì Di qua di qua È proprio qua che sono morto Ok perfetto Give me back my stuff Vai via Vai via Ma quanto danno fa Lo slime così grosso L'ho preso Ah cacchio è vero Che poi si rigenera No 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 Ci sono i micro slime Che mi inseguono Ah meno male che ho preso la spada Allora Mai che vada Ho perso tanta roba Ma mi faccio un botto di Slime Non ho lo scudo Non ho lo scudo Non ho lo scudo Per fortuna ho raccolto il cibo Però non ho neanche l'armatura Niente Ho solo una spada mezza rotta Vieni qui Vieni qui Lasciami stare Lasciami stare Lasciami stare Lasciami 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 Ok Sono andato nel panico Ho sprayato con la spada Cosa che non andrebbe fatta Ma Adesso mangio un altro po' di pollo Questa è una missione C'è un episodio avventuristico Di quelli Guarda Vieni qua slime Vieni qua Vieni qua Preso Slime ball Slime ball Vai di slime ball Vai da un botto che le volevo Via tu Cosa volevi fare Via Anche tu adesso ti dividi Vero si E via tutti Ok Che è sta costruzione strana Ah è la costruzione che ho fatto io Prima per chiudere questa zona Ed erano proprio qui di slime Ok Eccoci Allora Lo slime era Qui O Qui Ah anzitutto Illuminiamo tutta la zona bene Così capiamo Dov'è che effettivamente Può spawnare E dai Però basta Ok Vieni qua Vieni qua Che prima facevi il finto tonto Adesso invece mi attacchi Adesso io vorrei tornare Più o meno Dove ho trovato lo slime E segnarmi le coordinate Almeno così posso tornare E verificare Oh ma sono di nuovo qui Ma Finisco sempre Alla fine In questo burrone Ma Lol Guardate che flotta Che flotta di zombie Ma che è Ora qua manca solo finire La farm Di mostri Perché Più avanti Andremo anche a cercare meglio Gli slime Dunque per la farm Servono anche dei secchi da Dicevo Per la farm Servono anche dei secchi d'acqua Che io non ho Però mi sono fatto due secchi E adesso li vado a prendere Ecco qui dove arriva l'acqua Bisogna andare a scavare Uno e due Per tutta la lunghezza Della farm Poi mi serve Poi mi serve dell'altra acqua Quindi la vado a prendere qua Che si è tanto creata Infinita Ok E ne devo mettere Togliendo questo blocco Uno di qui E uno di qui Che dovrebbero incontrarsi Esattamente qui Che c'è il centro Al terzo blocco Uno due tre Qua dovremmo mettere Dei cartelli Che per fortuna Io mi ero fatto prima Per un altro motivo Quindi uno Tiac La versione che stavo guardando io Ha bisogno anche Della soul sand Che si prende nel nether Che al momento non ho E non posso utilizzare Perché praticamente Faceva una cosa del genere Metteva la soul sand qui E tutte delle fonti d'acqua Fino a su In modo tale Che gli zombie Poi venissero qui E salissero sopra Però credo funzioni anche così Cioè gli zombie Dovrebbero arrivare Fino a qua E io con la spada Dovrei riuscire A colpirli E a prendermi Tutta l'esperienza Poi loot Mica loot Quella roba lì Adesso non mi interessa E siamo arrivati qui Ora devo chiudere tutto qua Perché devono spawnare I mostriciattoli Però prima devo togliere le torce Vero Ve lo anticipo Questo potrebbe essere Un massacro A meno che Io non faccia una roba Di sto tipo Mi faccio una piattaformina Che poi vado a rimuovere Adesso cominceranno a spawnare Tutti i mostri Aiuto Allora aspetta Continuo con la piattaformina Via Via Ah Fra un po' cominciano a spawnare Un botto di mostri Io ve lo dico già Guardate Aia Ecco È già arrivato uno zombie Ecco innanzitutto Devo controllare Se effettivamente va Dove dovrebbe andare Quindi cade lì Viene trasportato lì E lì viene trasportato Esattamente lì Ok Sì Funzionare funziona Togliamo anche Togliamo anche quelle sopra Allo spawner Che comunque Ne è rimasta una Dall'altra parte Se non sbaglio Quindi devo rifare il giro Mi sa Eh vabbè Ora devo fare per forza così Cerco di togliere La torcia che c'è di qua Ora è buio Tolgo anche questa Salve zombie Vi sono venuto un attimo A trovare Lasciatemi passare Un attimo Cortesemente Please Please Fammi passare Fammi passare Ok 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 No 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 Non era quello No Non era questo Che volevo fare Appugni ti prendo Finchè non muori Mi stanno per ammazzare di nuovo Io non ci credo Credo sia il momento Di dover sfoggiare La mia spada di diamante Perché mi sto rompendo Le scatole Ho fatto un errore Del cavolo Per una torcia Per un blocco E adesso c'ho zombie ovunque Che mi stanno infestando Casa E mi raggiungono Cioè Mi stanno raggiungendo Guarda quanti Guarda quanti Io non Non ho parole Non ho Parole No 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 Please Smettila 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 Basta Per favore Basta Ce ne sono degli altri Vabbè Devo andarmi a prendere Anche del cibo Probabilmente Forse solo la carne marcia Non è il caso Non finirà più Questa cosa non finirà Mai Più Non finirà mai Io ve lo dico Continuano a spawnare All'infinito Perché ho tolto le torce Dallo spawner No no Sono troppi Sono troppi Sono troppi Sono anche sopra i polli Dai Basta Per favore No dai Basta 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 Mi stanno facendo Rage quittare Dunque la farm Tra virgolette Incompleta Però è completa Perché qua posso già Prendere l'esperienza Sono riuscito a farlo Ho richiuso il buco Quindi adesso gli zombie Non usciranno più di qui Però c'è ancora il pericolo Di quelli piccolini Quelli potrebbe essere Fastidioso Perché quelli Riescono a passare Attraverso questo buchino Quindi stavo pensando Addirittura di mettere Una slab O qualcosa Però vedo che ci vuole Troppo tempo Per ammazzarli Quindi non è ancora Del tutto produttiva Comunque di tutto Quello che avevo Questo è quello Che mi è rimasto Sì mi hanno fatto perdere Praticamente Tutto Mi hanno fatto perdere Praticamente tutto Sti zombie E qua c'è il pollo Di prima Quello che sono riuscito A recuperare L'ho recuperato da qua Ma non ho più picconi Non ho più Nada De nada Evviva Cioè già così Sto facendo esperienza Però vabbè Tutta quella che ho fatto E perso in questo video Non si può contare Praticamente Perché ne ho persa Un botto Però io ragazzi Direi che per questo video È finalmente Ed effettivamente Tutto Ho anche rotto la spada Gli slime sono da quelle parti E direi che in questo episodio Sono stato fortunato Ma sfortunato Allo stesso tempo Perché Ho sprecato vari diamanti Per quella spada Perché ne ho fatta Anche un'altra Quando avrò Il pezzo di soulstone Da mettere qui Faremo quella cosa Di farlo andare Verso l'alto In modo tale Da finire del tutto La farm Detto questo ragazzi Io vi invito a lasciare Un bel like Se ancora non l'avete fatto Iscrivetevi E attivate la campanellina Per non perdervi I prossimi video Come tocco tocco finale Direi di andare A dare Un nome Alle nostre Due creature Principali Ovvero Capitan Brownies Ok E l'altra La chiamiamo Fran Che la mettiamo subito Al cane Però tutto minuscolo Ok Fran Boom Ho due targhetti Del nome E adesso Le darò I miei animali Più importanti Prima Andiamo da Capitan Brownies Capitan Brownies Eccolo qua Salve signor Fran Ecco lei il nome Fran Eccolo qui C'ho anche un pezzettino Di ciccia per te Io direi che per questo video È davvero tutto Se vi è piaciuto E non l'avete ancora fatto Lasciate un bel mi piace In questo momento Se non siete ancora iscritti E volete vedervi Altri video di Minecraft E altri giochi Fatelo adesso E attivate la campanellina E noi come sempre Ci vediamo in un prossimo video Ciaone